Eccoci di nuovo pronti ad iniziare un piccolo viaggio nella macchina del tempo musicale che oggi ci porta al 1991, cioè all'anno in cui esce l'album Enzo Avitabile, dunque omonimo del suo interprete, di cui fa parte il tormentone Accendi il tuo sole. L'artista è proprio Vincenzo, detto Enzo Avitabile, napoletano di nascita, classe 1955, sassofonista e anche cantautore. Una carriera iniziata prima studiando musica e precisamente flauto al conservatorio. Moltissime poi le collaborazioni eccellenti durante l'intensa attività di Avitabile, che comprendono tra gli altri anche James Brown e Tina Turner, oltre a Pino Daniele in Italia. Proprio nel 1979 inizia a farsi conoscere dal grande pubblico con la partecipazione nel secondo e omonimo album di Pino Daniele, per poi proseguire anche con Nero a metà, sempre di Pino Daniele l'anno dopo, questa volta però come corista. La sua voce compare poi anche nell'album Sono solo canzonette di Edoardo Bennato. È invece nel 1982 che esce il primo lavoro discografico di Enzo Avitabile, che si chiama semplicemente Avitabile. Le sonorità ricordano il soul, che poi diventerà sempre più presente, e anche l'influenza della musica cosiddetta black. È invece del 1991 il disco Enzo Avitabile, del quale fa parte proprio Accendi il tuo sole. Sono molte le contaminazioni nella musica e nei testi di Avitabile, che spesso torna al napoletano. È curioso notare come, pur scrivendo canzoni anche per artisti come Giorgia, Avitabile non abbia mai partecipato al Festival di Sanremo, anzi, rifiutò proprio l'offerta della EMI in questo senso, tanto che la casa discografica lo bollò poi come artista ingestibile per questo rifiuto. Molti comunque i riconoscimenti in carriera, e tra questi ricordiamo ad esempio la Targa Tenco, vinta nel 2009 per il miglior disco in dialetto, ovvero Napoletana, uscito lo stesso anno. Nel 2012 vede la luce invece il disco Black Tarantella, il quale contiene diverse featuring, e si aggiudica nuovamente la Targa Tenco, sempre per il miglior disco in dialetto. Altro premio importante è poi anche l'Amnesty Italia, che arriva dopo che Jonathan Demme presenta al Festival del Cinema di Venezia il docufilm intitolato Enzo Avitabile Music Life, in cui il grande artista statunitense ripercorre la carriera del musicista napoletano. Proprio un brano di questo album, Gerardo Nuvola e Povere, si aggiudica il premio Amnesty Italia. Tra le collaborazioni più recenti invece c'è da segnalare quella con un altro partenopeo molto noto, ovvero Gigi D'Alessio, con cui nel 2013 collabora al brano Notti di lune storte, contenuto nell'album Ora. Lo stesso cantautore napoletano lo invita il 31 dicembre del 2014 al concerto di fine anno a Napoli, in piazza del Plebiscito. Questa volta Avitabile accetta, ma i suoi fan, che si ritengono puristi di un certo genere di musica, protestano vivacemente per questo sì.